Da qua Che ci fai tu lì? Devo guardare Sono tutti qua sotto Ma la gente muore dietro, ma perché? Ah, c'è questa, nascosta Raga, ma ci stanno fottendo da dietro, sai, vero? Ottimo, ma ci stanno venendo da tutte le parti Raga, che organizzazione, ma sono tutti pre-made No, wow Niente male Bene, questa è persa, comunque Ma per forza, raga, siete tutti in posti diversi Come faccio a curarvi? Davvero? Ma scusa, io ho vicino un po' di persone Tu eravate in due lì Poi altri due erano sopra la cosa E un altro era sotto Ma tipo Torbion che... Era nell'altra parete Eh, ma vabbè, ma raga, così non possiamo giocare, però Cioè, anche di nuovo tornano E guarda come si sono sparpagliati Eh, luce forte in attacco Quando tutti stanno sul payload Eh, no, purf Mi piace muore in fin di vita, non riesco a ucciderla Dai, dai Merda, riesco a uccidere Moira Non riesco a uccidere Moira In fin di vita e lei mi sparava in raggio Io continuavo a spararle, non moriva Ma dai, ma come fai se è così sbroccato un personaggio, però Ma dai, ma come fai se è così sbroccato un personaggio, però? Minchè, sono tizzi, sì, qua A parte che stiano giocando bene, ma noi stiamo proprio giocando col culo Per girarli intorno Poi devo tranquillamente spararli Ma perché non è andato via Jeff Kapp? Ti giuro, mi sono persi con la scritta blu O forse ho visto il ghiaccio blu e mi sembravano con la scritta blu, non lo so L'hai mai vista quella meme divertentissima dove c'è Jeff Kapp e anche del bacino tipo Sombra? No, non l'ho vista Beh, non guardarla allora Madonna, non riesco a uccidere Genji, che palle Ok, neanche io Ma perché non spara luce? Ah, ma mi lagga Ah, forse è per questo che non uccidevo cosa prima Forse è per questo che non uccidevo Moira Eh sì, mi lagga, porca miseria La stavo proprio colpendo, mi sa Ma perché in realtà non serve luce in sto matchup Eh, però io al thriller non è che sono un po' più bravo a usarli No, vabbè, ma io rischio di essere un impedimento No, ma abbiamo la scuola che sta giocando troppo male Guarda Winston, guarda Winston contro Hodog Winston contro Hodog Guardalo, guardalo Winston, guardalo, guardalo come va dietro a Hodog No, casino Faccio cose e poi tutto ciò che ho fatto non aveva senso Come faccio a dire tipo Vorrei mettere la chat nel gioco Vorrei mettere la chat nel gioco e dire Winston, please Play good Play, cazzo No, ma io sto laggando troppo Cioè È lag diverso È download Vedi, non riesco Io grabo E poi magicamente non ho grabato nessuno Minchia Moira troppo forte come personaggio Io non so che da cazzo si sono fumati quando l'hanno fatto uscire E io vorrei curarti ma non riesco Minchia, il danno che ti fanno è superiore alla mia cura È assurda Niente, non riesco a salvare nessuno con le mie cure Nessuno No, ma è pressa questa, mattina Minchia, ma pure con l'ulti di Lucio L'ulti di D.Va mi uccide Quanto cazzo toglie? Questa è una città Ma scusa Hodog con 600 pieni Riesce a resistere l'ulti di D.Va Io con l'ulti mia Porto la gente a più di 600 Ancora Ma tu non ho sottomettiti al mio volere Ma l'ha usata due secondi fa L'ha usata due secondi fa Anche me Anche me ha usato di nuovo la ulti Ma perché forza Stanno farmando troppo con Con le uccisioni dei nostri alleati Guarda, per forza caricano subito le ulti Vabbè dai Mi aiuto a che mi nervosisco D'altronde Sono il nuovo nerd Vabbè va Ma non c'è nessuno sul payload Che cazzo No io non riesco a grabbare la gente Non riesco a grabbare la gente Ma no Cioè io veramente li miro Ma non Non li prendo Fa un culo e tolgo luce Tanto non riesco a correre nessuno Tutti sparpagliati Tutti che giocano male Tanto vale Uso un personaggio che so usare Non sono più utili In queste partite si nota chiaramente La differenza proprio di abilità In sto gioco Ma alleati esistono in sto gioco Ma porca miseria Io vedo cose Vedo cose sbagliate Non permetterò Che accada È ingiocabile Ma sto giro è diverso Perché non è in upload È che proprio Capitano cose Ma perché il soldato si è suicidato? Come va? Guarda te No è impossibile Oh ma cazzo ma solo io Oh ma ti giuro Tu hai giocato meglio di tutti quanti Nonostante il lag Non è possibile Guarda assoltato Si è suicidato di nuovo Non è affatto Non c'è neanche un posto dove buttarsi qua Eh preparatevi ad attaccare Si si guarda pinganzo Proprio lui serve Perché io pingo Pingo bastion Ma sai cosa Sai che Raga serve sombra Lei che fa vincere No picca merci Picca merci Grande No picca un tank Un tank così No facciamo Ignoranza No ma volete giocare sul serio Lo faccio io Mi chiamano No voglio provare A pareggiare Non mi piace sta cosa È il problema Che io con sombra Vedo cose sbagliate Prendi Winston Winston Nell'antilag No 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 Non c'è Che squadra di me Si metra Si metra Si metra Perché si metra Mi piacciono gli spaghetti Io devo trovare un modo per Per dire alla squadra che fanno schifo Devo flammarli in qualche modo Aspetta Ce l'ho io Ce l'ho io Non trovo Come si fa a dare priorità All'audio del gioco Eh no perché c'è scritto priorità impostata sul party Nel menu della DPSN Bisogna tipo andare nel party A dire priorità del gioco Nel party Bel muro May Bel muro May Ma che No May ha giocato bene Dai sto giro Mi sa che vogliono pareggiare tutti Minchè io vedo cose sbagliatissime Ma proprio sbagliate Che ha tirato un pugno a May One punch Voglio solo curarti Voglio solo curarti The payload Moved Like a stone Però dai Ce la siamo cavata bene È di strana sta così Junkrat Tu vuoi venire qua Madonna Fammi bestemmiare Madonna Reynard Che intelligente Che si butta davanti a Bastion Guarda Anche tu sei intelligente Oh mio dio Sono intelligentissimi Sono tutti tutti Ti giuro la mia strategia Aveva senso No io avevo Avevo una strategia sensata Ok sentiamolo Sono morti tutti Con una trappola così Idiota Sono morti tutti Però non farmi ridere Perché se no Non sono serio Non sono professionale Stanno morendo tutti Uno si è disconnesso Chiaramente Io lo stimo Questo qua No dico sul serio Lo stimo Cioè ha fatto la cosa giusta Ah no è tornata Avrà detto Vabbò dai Soffriamo insieme a loro Ah ma qua c'è la ulti When you try your best But you don't succeed No bastarda Oh merda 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 Si metta mi fa ridere Che non mette manco una torretta Mi piacciono gli spaghetti Questa vita è un inferno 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 Vedevo bastion che mi sparava Ma che mi mancava Eppure a me calava lo stesso La vita E poi ho capito Che c'era solo l'auto Alla ulti That awkward moment When mercy Kill you That awkward moment When bastion is missing you But your life Calla anyway Calla anyway Calla anyway No ma sai cosa Basta Cioè miseri Minchia sto Non riesco a giocare Eppure ti vedo correre così fluido Questo è un'altra E questo qui è un mace È una macelleria Non è più overwatch È un massacro Questo è Auschwitz Questa è la riproduzione di Auschwitz In formato Pongo E che cazzo È brutto perché io premo l'hacking E dico Oh Ho hackerato me Ho hackerato me Non può fare niente E invece È successo niente di tutto ciò Ma tu mi senti bene Sì ti sento bene Questo vuol dire che il problema Non è il download Ma è l'app È la squadra No scusami Tu mi senti bene Sì benissimo E allora E allora il problema è la squadra Mi sa Forse siamo capisati In una lobby disgraziata No ma dopo riavvio comunque Magari c'è cashing Perché in effetti Ti ho nel mirino Tipo il soldato Non ha fatto un cazzo per tutta la partita E alla fine Ti ho nel mirino Non gli è servito Ma la nostra simmetra Questa vita è l'inferno Inferno Ma è la nostra simmetra Quella che No non è la nostra simmetra No è la nostra È la nostra Ma no ma questa è successa Nella partita precedente Secondo me Abbiamo fatto talmente schifo Che hanno messo un highlight Della partita prima Perché si vergognavano A metterne uno In realtà inventato Non è successo Riavvio un attimo